Reunion Un romanzo di Dario Vergari Capitolo 33 La sera della notte L'alba spolverava la sommità della collina con tiepidi e rosei in astri luminosi Due tuniche bianche correvano attorno a un ampio bancone da laboratorio dove, chino su una manciata di componenti elettronici di ossido stava assemblando alcuni pezzi tra loro E ora? Davvero? Dici che fra una settimana va bene? Ci pensiamo noi, possiamo chiamarlo noi? Ogni tentativo di seguirle con lo sguardo o di fermarle per discutere con calma era vano Di ossido continuò a lavorare sull'apparecchio elettronico rispondendo pacato Praticamente è tutto pronto ma voglio collaudare ogni cosa con calma prima per evitare sorprese poi specialmente la rete per l'universo visione sarà uno spettacolo indimenticabile Se non fosse stato per te qui saremmo ancora nel medioevo acqua di cane avrebbe già tagliato la corda Non sarai scappato avrei solo infilato due dita nella corrente per farla finita ma le ragazze hanno ragione senza di te tutto sarebbe stato più complicato Abbiamo lavorato tutti per la gloria del senza nome questo posto è speciale per lui e noi lo faremo diventare speciale per tutto il mondo Sì, sua regina per la sua gloria eterna Abbiamo studiato ogni particolare La cerimonia inizierà all'aperto lì in fondo al prato con il mare alle spalle Io e Anna abbiamo organizzato un concerto con tutti i suoi gruppi preferiti Siamo riusciti a far incontrare gente che non suonava insieme da anni Sarà una notte di plenilunio Quando la luna sarà alta illumineremo la cattedrale del mare con i laser Acqua di cane ha preparato uno show visivo decisamente spettacolare Ho preso l'impianto lucido e Pink Floyd compreso il vecchio maiale pensavo di gonfiarlo e lasciarlo sul prato per farci giocare i bambini Alla fine del concerto lo accompagneremo fino alla cattedrale per il discorso L'idea del sentiero luminoso è stata di Anna Sì, ma senza i consigli di Anna avrei fatto un casino Diossido, quante telecamere abbiamo? Vorrei riprendere la cerimonia da tutte le angolazioni possibili Oltre alla webcam mobile e alle fisse in alta definizione abbiamo anche una decina di videodroni Ti farò parlare con chi li manovra Allora, ragazze lo chiamate voi? Lo chiamo io Anna, io gli parlo della cerimonia e poi te lo passo Tu gli dirai come, dove e quando Ti va? Diossido, qual telefono? E scusateci un attimo dobbiamo raccoglierci un momento prima di chiamarlo Fate con comodo io sarò qui in laboratorio ne avrò per un po' vi raggiungo dopo Le stanze e i corridoi della Santa Sede avevano ripreso ad essere percorsi da ecclesiastici indaffarati a riordinare tutte le cose che il senza nome aveva spostato Sebbene nessuno avesse espresso ad alta voce la sua opinione erano rimasti tutti sbigottiti dal caos che la permanenza del Dio aveva provocato Udendo il brontolio catarroso di un elicottero avvicinarsi i religiosi si guardarono in volto e si affrettarono lesti a riordinare le divine stanze Mirko e Drago fecero il loro ingresso tra due ali di persone prostrate a terra ai lati del corridoio Drago vide tra gli altri il segretario e lo richiamò a sé con il dito indice Ciao caro a propinquati dimmi, dimmi ci sono novità? Mio signore il segretario avrebbe voluto sparire dentro se stesso pur di non affrontare quell'argomento ma il senza nome aveva formulato una richiesta impossibile disobbedire Mio signore stiamo ricevendo sempre più numerose suppliche da parte di chi ha perso i suoi cari Costoro sperano in una sua intercessione per riportare indietro le persone amate Certuni si spingono fino a lasciarsi morire aspettando un suo intervento Drago sospirò Lo trovo normale è umano provare dolore per la perdita di un proprio affetto Mirko gli picchiettò sulla spalla con un dito Sbaglio o è il tuo cellulo che vibra? Drago si tastò la tasca in effetti vibrava Bene non gli piaceva quella storia delle suppliche aveva bisogno di riordinare le idee prese il telefono e guardando il display gli sfuggì una smorfia Cazzo è Camillo Fece per spegnere il telefono ma Riviera lo interruppe No aspetta dallo a me Dio ossido ragazzo come ti butta? Oh ma chi? Ah Anna Anna che bello sentirti come stai? Gettò un'occhiata di rammarico a Drago Sì sono io Anna non c'è bisogno che fai così ti prego parlami normalmente sono il tuo vecchio amico Sì aspetta un attimo Dai respira Sei pronta? Va bene? Dai dimmi Sì e qui aspetta che glielo dico Dice che hanno una bellissima notizia da darti Vorrebbe parlare con... Guardò Drago con aria interrogativa Ozelot tese la mano verso il cellulare Sì ok dammi qui Anna Ciao Sì sono proprio io Stai tranquilla parla con calma ti ascolto Si allontanò verso la finestra che dava sui colori dei giardini ascoltando in silenzio l'amica e annusando i profumi portati nell'aria dal calore di Roma Ho capito Sì certo sai arriva proprio al momento giusto in realtà ho un annuncio da dare al mondo e mi sembra il posto perfetto è bello risentirti ridere Anna Il sorriso gli rischierò il volto e guardò al cielo Le rondini sfrecciavano come neanche un dio avrebbe mai saputo insegnargli a fare C'è anche lei? Va bene Passamela pure Ciao Anna Gettò un sorrisetto divertito in direzione di Mirko Ciao Anna Sì sono io ma non fare così anche tu Dai ti prego Fai un bel respiro e dimmi con calma Sì Fra una settimana va bene Non devo salvare il mondo ultimamente No No Anna scherzo scherzavo Stai tranquilla va tutto bene Non ci sono asteroidi impazziti No Sarò con voi Certo in carne e ossa Anna un'ultima cosa Non chiedetemi di riportare indietro a nessuno Non lo so fare Avverti gli altri Allora domenica va bene Anna Aspetta aspetta Volevo domandarti Ma tu sei felice? No Non ricominciare Ah Sono lacrime di felicità Ah ok Allora continua pure A presto Anna Chi? È con te? Passamelo Dimmi Non puoi aspettare? Se proprio vuoi Siamo qui nell'ombelico del mondo Drago spense il cellulare e lo lanciò con non curanza sul divano Poi disse Una buona E una cattiva notizia Vai con la cattiva Dio ossido dice che mi deve parlare Sospirò il Dio rassegnato Avrà qualche pensiero per la testa Disse Mirko ridacchiando E la buona? Hanno inventato una nuova preghiera per il senza nome? Se per questo ne hanno inventate decine No Hanno finito di costruire la loro chiesetta La mistica cattedrale della terra santa Immacolata sul sacro mare del senza nome Così mi sembra che abbia detto E io sarò la star della consacrazione Of course E' inutile che ridi Non vorrei essere al tuo posto Infatti non ci sei Invece questa per me è la buona notizia Pura sincronicità Devo fare i conti col passato Un bel discorsetto di addio Le benedizioni E poi ciao Statemi bene Ho una settimana per scrivere l'ultimo testamento Fra una settimana? Ad Halloween? Non male Chiamiamo i Maiden per la musica? Halloween? Pazzesco Vedi? Sincronicità Tutto va come dovrebbe andare Allora caro Dicevi? Ah sì Aspettano un mio intervento Bene Che aspettino e sperino pure Che altro c'è? Mio signore Abbiamo anche avuto notizia Che si stanno formando circoli di persone Che intendono proclamare uno scisma Una biura Gente che intende ripudiare la morte Dalle nostre informazioni Hanno intenzione di conferire Con vostra grazia divina La richiesta è di abolire la morte L'argomentazione che essi usano È che se non esiste paradiso O inferno Allora che senso ha morire? Ripudiare la morte? Uno scisma Interessante Biblico direi Cosa si fa in questi casi? Segretario Che dici? Facciamo qualche bel rogo Così Tanto per rinverdire Le antiche tradizioni? O magari Un bel diluvio universale? Drago raccolse Un soprammobile Dalla mensola Raffigurava Un uomo alato Con un braccio Proteso verso il cielo Lucifero Che con rimpianto Precipita gli inferi O Icaro Proteso Speranzoso Verso il sole Non riusciva a distinguerlo Ragazzi Sono stanco Vado a riposarmi Avrò bisogno di energie Socio Ti ricordi delle mie amiche? Nel mio cellulare c'è la foto Non puoi sbagliare Il giorno seguente Drago Socchiuse gli occhi Riparandoli dal sole Di mezzogiorno Aveva dimenticato Ancora la finestra aperta? Si tirò le lenzuola Sul viso Per difendersi Dai pugnali Di luce Che gli tagliavano Le palpebre L'aria portava Nella stanza L'aroma di Roma Sapori in precedenza Soffocati Da decenni Di inquinamento Pini Tracce di rosmarino Ventate Dolciastre Di ciclamini Si assaporava Persino Una traccia Di salsedine marina Le notti Lavavano via I vecchi sentori Di catrame Di piombo Ogni nuovo giorno Portava con sé Atmosfere Odorose Di tempi arcaici Giulio Cesare Aveva senz'altro Respirato Quegli aromi Non vedo l'ora Di mollare tutto Il tempo Di prendermi Un caffè E poi raggiungo Con uno strattone Lanciò via il lenzuolo E si sedette sul letto Poi lanciò Un urlo Oh cazzo Gli occhi Di diossido Seduto accanto Alla finestra Lo stavano fissando Ho seguito La scia Che hai lasciato Quella iniziata Tanto tempo fa Ricordi Marrone Era bello Che diavolo Stai dicendo Sei impazzito A momenti Mi lasciavi secco Si alzò Di scatto Sovrastando La figura seduta Che cazzo Ti ha preso Cos'è questa apparizione Da fantasma Del palcoscenico Diossido Raccolse qualcosa A fianco della sedia Lo sollevò Mostrandolo E rigirandolo Nella mano Sarebbero stati I Numero Sicuramente Non i primi Vero E neanche i secondi Dimmi Dove vuoi arrivare Si vince una bambolina Drago Osservava Il metronomo Senza riuscire A dare un senso logico Alla presenza Di quell'oggetto Poi ricordò E rise I cantori Di Norimberga Ti sono piaciuti Dovevo Rieducarli Per il bene Di tutti Quanti Quanti ne hai Rieducati E il secchione Aveva bisogno Anche lui Di essere Rieducato Il sorriso Del meticoloso Evaporò Come una goccia D'acqua Suntizione ardente Si sedette Con un tonfo Sul letto Non era mia intenzione Non Si prese la testa Tra le mani Non sai Quanto ci sono Stato male Già Dimenticavo Che alla fine Sei sempre tu La vittima Non voleva Darmi l'algoritmo Dell'effetto God Avevo bisogno Di ricalcolare Alcune frequenze Ma non avevo La formula completa Capisci Mi serviva Disse Drago Prendendo vestiti puliti Dall'armadio papale Che ora Avrebbe fatto la gioia Di un costumista Di Hollywood Ti serviva Litigammo Gli ho dato una spinta Senza ricordarmi Di come era goffo Ero troppo incazzato E' barcollato L'indietro E poi E' caduto Con la schiena Su uno scaffale Pieno di roba Tutte le sue cazzate Sai E' franato tutto In un attimo Ho fatto solo in tempo Ad afferrare il foglio Con l'algoritmo Che teneva in mano Drago scelse Una camicia Da pirata rossa E un paio Di pantaloni neri Si vestì in fretta Mentre continuava Il suo discorso E' stato come vedere Il crollo Delle torri gemelle Al rallentatore Sai cosa Mi ha spaventato Di più Non il fatto Che non volesse Darmelo Ero pronto A discutere Con lui Anche per ore Ma il fatto Che a un certo punto Mi ha detto Anzi Sai cosa faccio Lo uso io L'effetto God E io Sono rimasto Pietrificato Ci pensi Al mondo Che adora il secchione Non sapevo Se ridere O essere terrorizzato E sono solo Riuscito a perdere Il controllo Mi dispiace Per lui Ma è stata colpa sua Perdere il controllo È una cosa Che sai fare Molto bene A quanto ho visto E a noi Dimmi Quando toccherà Anche a me E a Mirko Senti Non me ne frega Un cazzo Di quello Che pensi Di me Ho fatto Quello che dovevo E tu non puoi Farci niente Tu non sei niente Lanciò a Diossido Un'occhiata Da tigre incazzata E uscì Dalla stanza Diossido Rimase seduto A fissare La porta vuota Si sentivano Grida A risuonare Nei corridoi Un caffè Datemi un caffè Poi uscì A sua volta Stringendo i pugni Fino a lasciarsi Dei segni A mezzaluna rossa Nei palmi Ho aspettato Anche troppo Su una cosa Avevi ragione Basta pensare Appena l'elicottero Lo riportò Alla cattedrale Si precipitò In laboratorio Senza parlare Con nessuno Occhi a palla Saldava Condensatori Al chip interno Di un microfono Senza fili Di ultima generazione Quelli con telecamera Integrata Per riprendere Il pubblico In prima fila Durante i concerti Solo che Nello schema originale Non erano previsti Supercondensatori Avvolse con cura L'impugnatura Del microfono Con del nastro Isolante nero E sopra di questo Srotolò del nastro Per racchette Da tennis Antiscivolo Collegò al microfono Un cavo Che inserì In una presa Di corrente L'intenzione Indica la direzione La collina Ribolliva di teste Un oceano umano Adiacente al mare Di onde e schiuma Che lambiva Con molli flutti Il fianco Della collina Il palco Era illuminato Da un riflettore Di color indaco Che scavava Nell'oscurità Della notte La figura Di drago Al centro Della scena Il tono pallido Della sua carnagione Messo in risalto Dal fascio luminoso Lo rendeva simile A un basso rilievo In marmo Parlante Il tetragrammaton Camminava Da un lato All'altro Del palcoscenico Sorrideva La folla Alzava Le mani Rivolte Verso i suoi figli Che facevano Altrettanto Si riparava Gli occhi Dalla luce violacea Portando le dita Sulla fronte Poi scrutava La sterminata Distesa Davanti a lui Come un nocchiero Che cerca Di intuire La costa Fra il bagliore Della luna E i riflessi Del mare Di quando in quando Annuiva La veduta Dalla sommità Della collina Era cambiata Non c'era più colore Sui declivi Solo una enorme Distesa bianca Di tuniche chine Dall'estremo orizzonte Fino a lui Ovunque spingesse Lo sguardo Una sola tonalità Ricopriva ogni cosa Si chiese Se la scelta Del bianco Fosse stata imposta O spontanea Entrambe le ipotesi Erano inquietanti Guardò il cielo La costellazione Delle sette stelle Brillava Gelida Sopra quell'oceano Color ghiaccio Sfiorò Con le dita Il devil Poi le ritrasse Sensazionarlo Inalò Riempendo Ogni alveolo Di polmoni Di fresca Aria Della sera Socchiuse Gli occhi E iniziò Il suo discorso Avrei dovuto Parlarvi All'interno Della cattedrale Per santificarla O che so io Ma la verità È che È una notte Così bella Che sarebbe Un peccato Non stare qui fuori E non ci sono Luoghi Santi Anche alle colline Lontane Il senzanome Faceva arrivare La sua voce E l'immagine Riversata Da ogni gigaschermo Verso ogni valle Soffiata Da ogni audiodrone In ogni settore L'umanità Celebrava La bellezza L'universo intero È sacro In ogni sua particella L'universo È lì sopra Per ricordarci Una cosa molto semplice Anche le stelle Nascono e muoiono E l'universo Con loro Il rinnovamento Non permette Estasi La vita Richiede La morte Il senzanome Sembrava ringiovanito Non portava più Quella zavorra Di cupezza Che scolpiva paura In chi lo aveva conosciuto Anche io Morirò Un giorno Vorrei chiedere A tutti voi Un favore Fate che la mia Permanenza Con voi Non sia stata inutile Ho riflettuto a lungo Chiedendomi Se tutto quello Che ho fatto È servito E soprattutto Se servirà qualcosa Quando non sarò più qui Dopo questa ultima Riunione Fece per raggiungere qualcosa Ma poi si fermò Indeciso Mirko Ascoltava perplesso Quell'atteggiamento umano Non era da lui Ma il meticolo Aveva dato la stura A quello che gli Covava dentro Da eoni Il pubblico Mormorava Non era mai successo Prima Non ci lasciare Urlò una voce di donna Lontana dal palco A volte ancora Mi chiedo Se ne valeva la pena Drago si passò Una mano sul mento Come a trovare le parole Poi cambiò Intonazione della voce Facendosi più duro Ma non meno umano Dovete ringrazio Dovete ringraziare questo uomo Dovete ringraziare questo uomo Indicò il grande teleschermo Dove apparve il volto barbuto Di basci Mi ha mostrato che la razza umana Merita ancora una possibilità Forse chi rinasce dall'inferno Non sarà preda Dei vecchi demoni Saprà riconoscerli E combatterli Se dovessero tornare Lo spero Poi puntò un dito sul pubblico E voi? Ora anche voi Vivete in un ambiente migliore Avete rigenerato le città Vi ricordate lo schifo Che ci avevano lasciato? Come eravamo soffocati Strangolati dagli affari Dall'avidità Dallo squallore Costruivano formicai Programmati per umiliare Rimpicciolire Isolare l'individuo Annientare la speranza Renderci incapaci Persino di pensare Che potesse esistere Un mondo diverso Ho visto i filmati Delle demolizioni E ricostruzioni Ho visto la gioia Con cui avete tirato giù A martellate quello schifo Ho ascoltato Quando in mezzo alle macerie Ognuno di voi Immaginava cosa avrebbe visto Al posto dello schifo È stato così in tutto il mondo Le paludi suburbane Trasformate in giardini di fiori Le frontiere Che con l'illusione Di proteggervi Vi rendevano sottomessi Sono state abbattute Il pianeta Il pianeta è veramente vostro Ora Io ho fatto la mia parte Si voltò E a un suo cenno Un bianco vestito Gli portò un bicchiere d'acqua Che beve a piccoli sorsi Mi chiedo Che cosa sarete stati capaci Di fare Tra cento anni Mi chiedo anche Se il germe Dell'entropia E i bacilli Dello squallore Che ancora vi contaminano Rovineranno tutto Ma voglio avere fiducia Ho fatto un buon lavoro Devo lasciarvi liberi Di camminare Con le vostre forze Per non essere tentato Di Certo Il libero arbitrio È storia ormai Ma non si può avere tutto Dalla vita Giusto? Il sorriso che fece Ricordava piuttosto Una asimmetrica Contrazione Delle labbra Diventerebbe tutto Così monotono In fondo C'è una sola cosa Alla quale dobbiamo Restare vicini L'amore È l'unica cosa Che dobbiamo imparare E insegnare Il mondo è vostro Siate felici Ebbe un visibile brivido Poi allargò Le braccia Verso il pubblico Fece una gran risata E urlò E ora basta Con le cazzate Si fa un po' Di sana musica Come i vecchi tempi Saltò sul palco Rialzato alle sue spalle Dove erano Gli strumenti musicali Dai lati del palco Uscirono Paolo e Billy Mirko lo aspettava Accanto alla batteria Diossido Stava pensando Alle parole Che aveva appena ascoltato Non aveva previsto Quel discorso Non dopo tutto Quello a cui aveva assistito Aveva appena capito Che avrebbe dovuto Credere alle sue orecchie Quando Sgomento Realizzò Quello che sarebbe Successo Si precipitò In direzione Del palco Vivendo la scena Scomposta in fotogrammi Che si susseguivano In rapida sequenza Vide Drago Che con un balzo Saliva sul palco Rialzato Dei musicisti Corse verso di lui Ma la folla Gli sbarrava il passo Rallentandolo Drago e Mirko Si davano il cinque Voleva urlare Ma la voce Gli si strozzava In gola Per il panico Paolo Aveva imbracciato La chitarra Con le mani Scostava con violenza Le persone davanti a sé I musicisti Avevano già preso posizione Appena Billy Decollò con il ritmo Era già troppo tardi Per fermarli Giuscì a cacciare Un urlo Che si confuse Tra le grida di giubilo Della folla di spettatori Ma non potei più avanzare Verso il palco Troppi corpi Troppo tardi Drago fece volare Lo sguardo Sopra l'oceano Di fedeli Afferrò L'impugnatura Del microfono Lo estrasse Dall'asta E lo alzò In aria Nel pugno chiuso Era il momento Di cantare Quanto Gli era mancato Solo ora Se ne rendeva conto Cantare Era stata L'unica cosa In grado Di placarlo Svuotarlo E riempirlo Metterlo Nel più profondo Contatto Con sé stesso Sorrise E si portò Il microfono Alle labbra Un lampo Troppo breve E uno schiocco Assordante Che lasciò Una strana eco Furono Le sue ultime Sensazioni Terrene Tutti lo videro Spiccare un balzo In aria E ricadere Sulle assi Del palco Come una marionetta Rotta Di ossido Era accasciato In ginocchio a terra Le mani Davanti alla faccia Righe di sporco Che gli colavano Dal viso Il pubblico Era impietrito La musica Era cessata Solo il lontano Rumore Delle onde Del mare E i versi Di alcuni uccelli Notturni Che commentavano Sorpresi La scena Mirko Si precipitò Verso Il corpo Riverso Paolo e Billy Si tenevano Timorosi Un passo più Indietro Le labbra Di drago Erano gonfie E nere Un assurdo Effetto Da carnevale Che contrastava Col pallore E l'immobilità Del corpo Mirko Si abbassò Per cercare Qualche segno Di vita Esili Fili Di fumi Nerastri Uscivano Dalla bocca Semi aperta La cosa Che lo demolì Fu l'odore Era quello Dei Wurstel Alla griglia Si girò Inondando Con un fiotto Di vomito L'amplificatore Per chitarra Marshall Innocente Spettatore Della tragedia Poi Si alzò In piedi Senza vedere La folla Che si accalcava Intorno a lui Non vedeva Gli elicotteri Che si abbassavano Pericolosamente Sul prato Fra le teste Della gente Non vedeva Le facce Sgomente E le lacrime Che rotolavano Aveva negli occhi Solo i due Rivoli scuri Che uscivano Dalle narici Dell'amico Esanime Li vedeva Strisciare in aria Ovunque Rivolgesse Lo sguardo Si contorcevano Come serpenti Tra i piedi Della gente Macchiavano Il cielo Mischiandosi Alle nuvole Bianche Si aggrovigliavano Nelle sue pupille Come scimmie Aggrappate Alle liane Del nervo Ottico La folla Si apriva Il suo passaggio E si richiudeva In offensiva Dietro di lui Mentre si allontanava Dall'olocausto Acqua di cane Scorse di ossido Scosso dai tremiti A carponi Sull'erba Gli si avvicinò Si inginocchiò Accanto a lui Appoggiandogli Una mano Sulla spalla Doveva sforzarsi Per trattenere Le lacrime Aveva paura Che non avrebbe Più potuto smettere Una volta iniziato Continuava A dargli Delicate pacche Sulla schiena Ignaro Del significato Di ciò Che di ossido Andava Biascicando Fra lacrime E singhiozzi Che parevano Nitriti di cavallo Intorno a loro La folla Mutolita Si trascinava Verso il palco Le anne Erano poco più lontano Agitò un braccio Per chiamarle Ma non ebbe successo Così Si incamminò Verso di loro Il meticoloso Sghembo Manichino Giaceva Spezzato Sulle nudi Assi di legno Del palco Qualcuno Lo stava toccando Con un dito Qualcuno Gli passava La mano Tra i capelli Qualcuno Cercando Cercando di mantenere La posizione E l'equilibrio Gli calpestava Involontariamente I lembi Della camicia O le mani Ben presto La folla Non ebbe neanche Un centimetro Quadrato libero Sul palco Ove potere camminare E il palco Dal canto suo Non essendo stato fatto Per sopportare Tale peso Cedette Alla pressione Dei fedeli E crollò Seppellendo Insieme Drago E discepoli Nessuno Dei presenti Poteva credere Ai propri occhi Quando gli schermi Giganti Trasmisero In diretta La morte Di Dio La folla Si diresse Come un enorme Bovino Senza cervello Verso l'epicentro Della tragedia Quando non si riusciva Più ad avanzare Poiché la strada Era satura Di corpi Chi sopraggiungeva Montava Sul primo spazio Libero Davanti a sé Fosse esso Un piede Una mano Una testa Anche dalle pendici Della collina A centinaia Di piedi E mani Si aggrappavano Alla terra Per risalire E avvicinarsi Al luogo Ove giaceva Il senza nome Ciottoli E zolle Di terra Si staccavano Rotolando Su chi si arrampicava Mani e piedi Ferivano Con innumerevoli Graffi Fianchi Della collina Innescando Altre piccole frane Che ferita Dopo ferita Ebbero Il sopravvento Sulla crosta Friabile Del colle Alcuni Appena prima Di arrivare In cima Caddero All'indietro Su quelli Che li seguivano Le frane Umane Vennero Così a sommarsi Ai cedimenti Del suolo I videodroni I videodroni Che ronzavano Sopra La scena Trasmettevano Il brulichio Incontrollato Di migliaia Di persone Che affannandosi Per raggiungere Tutte Lo stesso Punto Camminavano Sopra Chiunque E qualunque Cosa S'interponesse Fra essi E la loro Meta Uno strato Umano Dopo l'altro La collina Cresceva Poi Con un rombo Sordo Una fetta Del fianco Della collina Si staccò Scivolando Verso il mare Con il suo carico Di insetti umani Travolgendo Tutti quelli Sul suo cammino Terra Travolse Terra Uomo Travolse Uomo Tutto Infine Sprofondò In mare Con un ribollire Di schiuma Bianca Subito Macchiata Di rosso La coltre Di polvere Che si sollevò Rendeva difficoltosa La visione Anche se I telespettatori Ne poterano Apprezzare I cangianti Riflessi Ora bianchi Ora vermigli Ora di pece Ritrasmessi In tre dimensioni Sugli schermi Ad alta definizione Di ogni abitazione In tutto il globo Per tutta la giornata Fino all'imbrunire Nessun sopravvissuto Riuscì ad andarsene Da ciò che rimaneva Della collina Il giorno seguente Dapprima con elicotteri Poi con decine Di autobus Superstiti E cadaveri Furono rimossi Dal luogo sacro Quando dopo giorni Tutto fu infine Ripulito Quello che rimaneva Della collina Erano Ossa Scarnificate Da qualche Roditore Del deserto Unde Della Grazie a tutti.